Questo piccolo angolo! Pronti? Signorina! Lo fate sentire! Iniziamo carichi! Vi fate sentire loro! E allora fate vedere anche le manine! Le manine! Genta! In questo piccolo angolo da una parca! No aldrese, ven more! No долi! No! Good belly! Oh! I've got it! Viene... Inizia! E ora, via in freni! Sentila, sentila! Inizia! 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 Lo facciamo far, bre! Ci vuole l'urlo! Signorina, senti come suona adesso! Spaccato il po'! Non mi vedo più le mani dove sono! Spaccato il po'! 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 Grazie a tutti